Andrea Di Carlo e Veronica Maia Però non ci siamo capiti, sei tu che sei nostra compagnia Cominciare ad essere qua tu? Ma il buongiorno si vede da mattino Ma che gioia a stare insieme Eppure il capello gli sta bene oggi Neanche tanto Hai dormito male Di Carlo? Ho dormito male, sono molto arrabbiato Cominciamo male Vorrei vedere qualcosa di buono oggi Il regista appena inquadrato E' tornata finalmente la maglia desnuda Finalmente è tornata I pantaloni neri così coprenti Si è ragione La camera ce la facciamo Il fisico nuovamente Una volta ho capito Ci ha mandato l'umore a picco È colpa mia adesso Le immagini contano Allora siamo pronti per cominciare Chance è il programma Facendo una prima scrematura Il vero spettacolo Questo è un grande pezzo di cinema La grande bellezza Questa è la grande decadenza Ma la grande bellezza Allora siamo pronti per cominciare Allora siamo pronti per cominciare